Amore, ti ringrazio per avermi ospitato a casa tua, mi hai fatto conoscere tuo padre Ora vado, ci sentiamo dopo, ok? Oh, Enzu, ti accompagno io fuori Va bene, signor Pasquale, mi accompagno tuo padre, ok? Ciao, amore, ci sentiamo Dica, signor Pasquale Enzu, tu stai con mia figlia Nadia La cosa che odio di più è il tradimento Perciò, fai le cose fatte a moto, sono da tagliare No, ma non c'è motivo di tagliarmi la testa Mi comporto bene, non ti preoccupare Ah, ok, dammi a posto Oh bravo Amore, sei arrivato a casa? Eh, amore, sì, sì, sono appena arrivato sotto casa Vabbè, dai, ok, sono appena arrivato a casa Ma secondo piano? Sì, secondo piano Signor Pasquale Ma l'ho conosciuto a questo, non pensate male Ho gli ormoni a mille, a vent'anni, è normale Non dite niente a tua figlia, a Nadia, por favor Carabottri devo dare Ma tu chi cazzo sei? Come chi cazzo sono? Signor Pasquale, ci siamo conosciuti un'oretta fa Io sto con tua figlia Nadia Ah, ma tu ti sei confuso con mio fratello gemello Pasquale? Ah, eccolo, Pasquale, vieni qua Fratello gemello Oh, Nico Oh, Enzu, e che ci fai qua? Stupido è il narizzo? Ma vabbè, nulla, ma deve, invece di avere un papà gemello Non poteva avere una sorella gemella, porca pu... Ciao Ciao